Benvenuto su Necrologia Italia. Iscriviti e attiva la campanella. Magali Niel, nata il 27 giugno 1931 a Smirne, è stata un'attrice francese celebre soprattutto per la sua attività cinematografica dagli anni 50 ai 70. Dopo esordi nei cabaret parigini, ottenne successo sia come attrice che come cantante. Nella Dolce Vita interpreta Fanny. Morì nel 2015. Alain Cuny, nato il 12 luglio 1908. Grazie alla sua presenza scenica e ai lineamenti severi, si specializzò in ruoli romantici e intellettuali tormentati. Lavorò con registi famosi come Fellini, Antonioni e Rosi. Nella Dolce Vita interpreta Enrico Steiner. È morto il 16 maggio 1994 a Parigi. Annibale Ninchi, nato il 20 novembre 1887 a Bologna, è stato un attore italiano. Esordisce nel cinema nel 1937 con una piccola parte in Scipione l'Africano di Carmine Gallone. Negli anni 60, Federico Fellini lo sceglie per interpretare il padre di Marcello Mastroianni nei suoi film La Dolce Vita e 8 e mezzo del 1963. Walter Santesso, nato a Padova nel 1931, è stato un attore e regista italiano, attivo principalmente negli anni 50 e 60. È noto principalmente per il ruolo di paparazzo nel celebre film La Dolce Vita di Federico Fellini. È morto il 21 gennaio 2008. Lex Barker, nato nel 1919, è stato un attore statunitense famoso per i suoi ruoli come Tarzan. Dopo aver abbandonato gli studi universitari per diventare attore, ottenne il successo con il ruolo di Tarzan nel 1949. In La Dolce Vita interpreta Robert. Morì per un attacco cardiaco nel 1973. Anita Ekberg, nata nel 1931, è stata un'attrice svedese nota soprattutto per la sua memorabile interpretazione nel film La Dolce Vita di Federico Fellini, in particolare per la scena iconica nella Fontana di Trevi. Famosa per i suoi ruoli a Hollywood, tra cui Hollywood o Morte e Guerra e Pace di King Vidor. Tuttavia, è conosciuta principalmente per La Dolce Vita. Ebbe dei flirt con personaggi come Frank Sinatra e Gianni Agnelli. Morì a Rocca di Papa nel gennaio del 2015. Jack Sernas, nato nel 1925, è stato un attore lituano naturalizzato francese attivo nel cinema e in televisione dagli anni 40 agli anni 2000. Nel cinema italiano degli anni 40 e 50, ottenne fama per i suoi ruoli in Elena di Troia, 1956, e Romolo e Remo, 1961. Nella Dolce Vita interpreta il Divo. Morì nel 2015 all'età di quasi 90 anni. Nadia Gray, nata nel 1923, è stata un'attrice rumena naturalizzata statunitense. Attiva principalmente negli anni 50 e 60, ha recitato in film in diversi paesi, tra cui Italia, Francia e Spagna. È nota soprattutto per il suo ruolo nella Dolce Vita, 1960, di Federico Fellini. Ha anche presentato Canzonissima nel 1964. Morì nel 1994 a New York. Laura Betti, nata nel 1927, è stata un'attrice, regista e cantante italiana. È nota soprattutto per il suo ruolo nella Dolce Vita, 1960, di Federico Fellini. Ha vinto la Coppa Volpi per Teorema, 1968, di Pier Paolo Pasolini e ha recitato in vari film di Marco Bellocchio, come Nel nome del padre, 1972, e Sbatti il mostro in prima pagina, 1972. È morta a Roma nel 2004. Jo Staiano, 1931-2011, è stata una nobile, scrittrice, giornalista, attrice e pittrice transessuale italiana. Fu una delle prime persone omosessuali pubblicamente dichiarate in Italia. Si dice che la sua nuotata notturna nella fontana della Barcaccia abbia ispirato Federico Fellini per una scena della Dolce Vita, 1960. È morta nel 2011. Nico, 1938-1988, è stata una cantante, attrice, modella e tastierista tedesca.
È stata musa dei Velvet Underground e di Andy Warhol. Ha intrapreso la carriera solista nel 1967, ha anche recitato in film sperimentali di Warhol e in La dolce vita di Federico Fellini. Morì a soli 50 anni nel 1988. Riccardo Garrone, nato nel 1926, l'esordio nel cinema nel 1949, ha ottenuto ruoli comici e drammatici, distinguendosi per la sua ironia naturale. Ha recitato in pellicole d'autore come La dolce vita di Federico Fellini. La sua popolarità è aumentata negli ultimi anni grazie agli spot pubblicitari per Lavazza, dove interpretava San Pietro. Si è ritirato nel 2014 ed è deceduto nel 2016 all'età di 89 anni. Enzo Cerusico è nato a Roma nel 1937 da genitori nel mondo del cinema. Negli anni 50 e 60 ha recitato in teatro e cinema, raggiungendo la fama con ruoli sempre più importanti. Nella dolce vita di Fellini interpreta il fotografo. La sua morte prematura è avvenuta nel 1991 a causa di un tumore al midollo spinale. Renata Longarini, conosciuta come René, è stata una celebre presentatrice televisiva, pianista, indossatrice e attrice italiana. Nata a Pordenone nel 1931. Nel 1959 Federico Fellini la scelse per un ruolo in La dolce vita. Nel 1977, Enzo Tortora la invitò a collaborare al suo nuovo programma televisivo, Portobello. Morì all'età di 78 anni nel 2010 a Milano. Mino D'Oro, nato a Venezia nel 1903, è stato un attore italiano di origini nobiliari. La sua carriera cinematografica decollò nel 1933 con Ti amerò sempre di Mario Camerini. Nella dolce vita interpreta l'amante di Nadia. Negli anni 70, si ritirò dalle scene e si trasferì in Uruguay dove trascorse gli ultimi anni della sua vita. È morto nel 1992. Marcello Mastroianni, nato nel 1924, è stato uno dei più grandi attori italiani di sempre, celebre per la sua versatilità e per i ruoli memorabili nei film di Federico Fellini come La dolce vita in cui è protagonista. È stato spesso accostato ai grandi della commedia all'italiana come Alberto Sordi, Ugo Tognazzi, Vittorio Gassman e Nino Manfredi. Ha ricevuto numerose candidature e premi, tra cui due Golden Globe e il Leone d'Oro alla carriera nel 1990. È scomparso nel 1996. Alfredo Rizzo, nato nel 1902 a Nizza, è stato un attore, regista e sceneggiatore italiano, noto soprattutto per i suoi ruoli nei film comici e drammatici degli anni 40 e 50. Nel 1960 recitò la parte del regista televisivo in La dolce vita. Continuò a lavorare fino a tarda età. È morto a Roma nel 1991. Leonida Repaci, scrittore e giornalista nato a Palmi nel 1898, collaborò con Antonio Gramsci all'Ordine Nuovo e poi si dedicò al giornalismo e alla critica teatrale a Milano. Nel 1959 Federico Fellini lo fa partecipare, nella parte di se stesso, al film La dolce vita. Morì nel 1985 a Marina di Pietrasanta. Giulio Girola, nato a Sarzana nel 1912, è stato un attore italiano. Fece parte del cast della dolce vita di Federico Fellini nel 1959 e apparve in altri sei film. In televisione, partecipò a sceneggiati come Le inchieste del commissario Maigret e I fratelli Karamazov. Morì nel 1973 a Roma. Franco Giacobini, nato a Roma nel 1926, tra gli anni 50 e 60, recitò in diversi film, spesso in ruoli caratteristici. Collaborò con Totò in commedie come I due marescialli, 1961, e Totò Diabolicus, 1962. Nella dolce vita interpreta il giornalista. Morì a Roma il 27 dicembre 2015, all'età di 89 anni.